Tom è un bambino che passa l'estate a giocare con i videogiochi Che bello giocare con i videogiochi Ma ad un certo punto entra la mamma Tommy smettila di giocare con i videogiochi, fuori è una bella giornata Non rompere, sono all'ultimo livello Dai Tommy esci, vieni a giocare Gli amici insistono ma Tommy non li ascolta Purtroppo Tommy non si accorge che dei bulli lo vogliono fregare Ah ah, adesso questo ci casca Chiediamogli la password, facendo finta di volerlo aiutare Oh no, cosa ho fatto? Sono entrato nel mio profilo Mi hanno cancellato tutti i livelli che avevo raggiunto Visto, te l'avevamo detto Vieni fuori con noi Casca la terra, tutti giù per terra Vieni fuori con noi Vieni fuori con noi Ciao